Ciao a tutti Cubers! Cubez mi ha spedito un altro cubo da recensire per voi, andiamo subito a vedere di che si tratta. Il cubo in questione è il Brilli Cube 2 della Diansheng che arriva in questa bella scatola ed eccolo qua in tutto il suo splendore. Come vediamo questo cubo è composto soltanto da angoli e spigoli e come gira? Può fare giri attorno agli angoli che ci permettono di interscambiare i vari spigoli tra di loro. Quindi in questo cubo possiamo ruotare gli angoli e interscambiare gli spigoli. Il giro non è male, non è niente di che, ma comunque il cubo gira abbastanza bene. Diciamo l'unica pecca è che se non lo allinei bene, vedete, un po' si va a bloccare, però diciamo che muovendolo con cura non dovreste avere nessun tipo di problema. Andiamo a provare anche il taglio che... Ok, il taglio non c'è ragazzi. In questo sticker vedete il nome del designer del meccanismo, Evgeny. Gli sticker non mi sembrano attaccati con molta cura, infatti sono leggermente decentrati. Questo è un peccato perché va un po' a rovinare la resa del cubo. E anzi c'è uno sticker qua che è leggermente rovinato, vedete qua un po' rovinato anche qua. Peccato per questi difetti perché vanno un po' a rovinare la resa estetica. Fortunatamente esistono altre due versioni, la stickerless e la stickerless trasparente. Con quelle sicuramente non ci saranno problemi di sticker mal attaccati. Però insomma diciamo che non può andare sempre bene ed è giusto anche che io faccia le mie considerazioni in modo critico. Il giro, come vi dicevo, non è male, anche perché comunque il cubo è arrivato lubrificato, però nel momento in cui magari sei leggermente decentrato, vedete, quando non sono proprio allineato, il cubo non tagliando non riesce più a girare. A livello risolutivo il cubo è veramente molto semplice, infatti è esattamente un ready cube, nonostante l'estetica possa un po' ricordare quella di uno square one. Se vi interessa ho fatto uno short su ready cube così da avere anche un metodo di paragone, se riesco ve lo lascio qua sopra. E risolverlo è molto semplice, infatti inizio allineando tutti gli angoli e semplicemente basta ruotarli, poi vado a inserire i vari spigoli in modo da completare il primo strato. Una volta completato diciamo il primo strato andiamo a completare questo intermedio in cui ci sono solo gli spigoli. E poi per finire andiamo a completare gli ultimi spigoli dello strato superiore. Come vedete questo è un cubo che si può risolvere facilmente con il classico algoritmo su su giù giù. Tra l'altro possono capitare casi di questo tipo in cui c'è solo un angolo ruotato e tutto il cubo in realtà è risolto, ma non è un caso di parità, infatti semplicemente avete risolto il cubo tenendolo sfasato. Rimettendo il cubo allineato con i colori giusti, basterà risolvere i tre spigoli e il gioco sarà fatto. Questo è un cubo carino da aggiungere alla propria collezione perché comunque il design è molto particolare, però purtroppo rispetto alle ultime uscite della Diansheng questo lo trovo un po' uno scivolone. Infatti nell'ultimo anno ha fatto uscire sempre prodotti di altissima qualità, questo non rispecchia gli standard a cui ci aveva abituato, anche se comunque alla fine è un bel cubo da avere in collezione. Potete trovare a $9, spedizione inclusa su Cubez. Detto questo il video finisce qui. Ringrazio ancora Cubez per avermi spedito questo cubo, vi ricordo di iscrivervi, lasciare un mi piace e con un commento fatemi sapere cosa ne pensate di questo cubo. Detto questo ci vediamo alla prossima.